L'orologio, tra macchine ed emblema, si pone come teatro sonoro del tempo, luogo della sua rappresentabilità neutra, geometrica, e lo scrigno che ne cela l'enigma e veglia su di esso. L'orologio non ha memoria, è davvero un serpente ingannatore che si morde la coda e si autoriproduce. Ogni corpo è un orologio, un cronometro che batte un suo tempo. Tutto il corpo diviene linguaggio. L'orecchio lacerato dalla parola che tace. Sul mio nome il chiasso dei muti, come se una folla fosse nelle vicinanze, cercasse la ferita in cui scorga il presente. Persino i corpi dimenticano la carne. Il verbo che li vede soffrire, la morte verbale. Se dal cinico dente sei trafitto, lamentati di te, barbaro perro, che il mondo è tristo e tu sei vinto.